E vai minchia, ma un seghino te lo farai, no? Ma io ho mia moglie per... Ma io ho mia moglie, ma ogni tanto un seghino me lo faccio. Vai sul porno? Ma certo. Ma non si credo. Però ogni tanto mi seguo anche... Cioè, ma anche tu ti fanno una sega ogni tanto, Mario.